Buonasera. Agli amici dell'IPA vorrei presentare una breve sintesi dell'articolo di cui sono stato coautore. Sono Sergio Spinato, assieme agli amici Claudio Stacchi, Teresa Lombardi, Fabio Bernardello, Marcello Messina, Sergio Dovigo e Davide Zaffe. Per fare questo, una brevissima introduzione. L'articolo di cosa si occupa? Si è occupato di misurare e di valutare nel tempo la perdita ossea marginale attorno agli impianti, ossia quel fenomeno di rimodellamento osseo che normalmente viene descritto dopo il posizionamento degli impianti e si è sempre detto entro il primo anno di carico, per poi stabilizzarsi. Perdite ossee maggiori, progressive, denotano quadri che vengono indicati genericamente come perimplantiti, non sono state oggetto di questo studio. Quindi in pratica abbiamo analizzato, come si tende a fare adesso in letteratura, quella che è l'evoluzione della perdita ossea marginale che fu descritta per la prima volta da Adele proprio nel 1981 e che la quantificò in maniera abbastanza generosa, probabilmente per il tipo di impianti e di connessioni che c'erano all'epoca, intorno poco meno di 2 mm dopo il primo anno di carico, come vedete in questa sequenza radiografica di un vecchio impianto cilindrico posizionato in mandibola. Se poi ci dobbiamo chiedere quali sono le cause del marginal bone loss, c'è da dire che non vi è chiarezza e univocità in tal senso, ossia sicuramente si fa riferimento al trauma chirurgico, al ripristino dell'ampiezza biologica attorno al collo degli impianti, alla presenza del micro gap, ovviamente presente attorno agli impianti non one piece. Noi parleremo in questo studio di impianti bone level, due componenti, abutment e impianto, le infezioni perimplantari e anche i carichi occlusali sono state evocate come possibili cause. Certo che questo studio, non è il solo ovviamente, permette anche di chiarire meglio quelle che possano essere le cause che provocano il marginal bone loss, in accordo con altri autori che prima di noi hanno meritoriamente pubblicato sull'argomento. In questo caso la nostra valutazione è stata eseguita in maniera clinica e radiografica a 18 mesi, dopo aver cioè posizionato dei monoimpianti, tutti in mandibola. Vedremo adesso che cosa siamo andati a ricercare in questa valutazione, ripeto, prospettica a 18 mesi. E siamo andati a verificare uno dei primi aspetti, uno dei primi risultati che abbiamo toccato con mano e che il clinico può apprezzare è il seguente: in accordo con tutta la letteratura più recente che si è occupata di questo argomento, cioè di questa perdita ossea marginale nel primo anno di carico dell'impianto. Ossia, anche nel nostro studio è stato possibile confermare, come vedete in questo grafico, che il rimodellamento in frazioni di millimetri maggiore attorno al collo degli impianti avviene fra l'intervallo fra T1 e T2. Cosa vuol dire? T1 è il momento della consegna della nostra corona, quindi incomincia il carico protesico, T2 fino ai primi 6 mesi di carico, quella che viene indicata come fase protesica, ossia dal momento della consegna della corona fino ai primi 6 mesi di carico noi assistiamo a quello che numericamente, in termini millimetrici, è la maggiore perdita ossea marginale, che si va poi stabilizzando dal sesto al 12° mese. Nel nostro studio lo vedremo fino a 18 mesi, e che solo minimamente avviene per impianti two stage, ripeto, quindi impianti posizionati nell'osso, seppelliti e riaperti dopo 3 mesi. Dicevo che solo marginalmente avviene nella fase chirurgica, cioè che va dal momento di posizionamento dell'impianto fino alla riapertura e conseguente protesizzazione dell'impianto stesso. Infatti il nostro studio, che ha valutato fino a T4, cioè fino a 18 mesi, conferma questo trend, questo andamento del marginal bone loss significativo fra T1 e T2, ossia nella fase protesica, per poi decrescere nelle successivi intervalli di tempo, fra il sesto e il 12° mese prima, ma anche tra il 12° e il 18° mese.
perché abbiamo avuto l'ambizione di estendere questa valutazione fino a 18 mesi. Normalmente gli studi condotti sulla perdita ossea marginale, cioè il marginal bone loss, prendono in esame i primi 12 mesi di carico. E quindi ci siamo focalizzati fra T1 e T2 in quella fase in cui sicuramente avvengono i maggiori perdite ossee marginali, questo rimodellamento che si va autolimitando e a cui possiamo attribuire come possibili cause sicuramente il ripristino dell'ampiezza biologica, proprio dopo la consegna della corona protesica, e la presenza di un micro gap che comunque bene o male può condizionare questo tipo di rimodellamento marginale. Ma nel nostro studio abbiamo anche affrontato un altro argomento estremamente attuale, ossia se lo spessore dei tessuti perimplantari possa in qualche maniera influenzare la perdita ossea marginale attorno agli impianti. Dagli studi di Linkevicius sembrerebbe così, in realtà quello che vedete è uno dei primi storici studi di Linkevicius proprio che ci permette di distinguere il biotipo, o meglio chiamarlo il fenotipo gengivale spesso, maggiore cioè di 2,5 mm, da quello sottile, minore o uguale a 2 mm. E vedete le differenze in termini di perdita ossea marginale, sicuramente maggiore dopo un anno di carico in caso di fenotipo gengivale sottile. Questo era stato pubblicato già da diversi anni da Linkevicius. Nel nostro studio ci siamo avvalsi di questa classificazione, ossia classificati i pazienti con fenotipi spessi o sottili, però abbiamo unito a un'altra variabile descritta in letteratura per la prima volta da Galindo Moreno e riportata anche in successive pubblicazioni da noi, l'altezza dell'abbatment protesico, ossia questo, ossia la distanza che vi è fra il margine della corona e la piattaforma implantare. In questo specifico studio abbiamo utilizzato degli abbatment protesici corti, short, in cui cioè la chiusura delle nostre corone di tipo avvitato, avveniva vicino alla cresta ossea, distinguendole da abbatment protesici lunghi, alti, in cui viceversa la chiusura delle nostre corone avveniva a 3 mm della cresta ossea, short 1 mm, long abbatments 3 mm. E ovviamente abbiamo ottenuto con queste due variabili 4 diversi sottogruppi, ossia i pazienti col fenotipo gengivale sottile e l'abbatment basso, A1, i pazienti A3 col fenotipo sottile e l'abbatment alto 3 mm, e poi viceversa col fenotipo spesso l'abbatment 1, che sarebbe quello da 1 mm, e l'abbatment da 3, quello alto. E abbiamo valutato nei vari intervalli di tempo, quelli a cui abbiamo fatto riferimento prima, T1, T2, T3, T4, che è la valutazione finale a 18 mesi, la perdita ossea marginale. E che cosa è emerso da questa tabella, che si può facilmente intuire, come la perdita ossea marginale, vedete, più significativa, sia avvenuta attorno 0,60, 0,64, agli impianti che avevano un abbatment di 1, cioè basso, mentre molto più limitata, quasi la metà, la perdita ossea marginale attorno agli impianti con l'abbatment alto 3 mm. Ma tutto questo, in maniera del tutto irrilevante, si è dimostrato lo spessore dei tessuti mucosi. Quindi si può dire, indipendentemente dallo spessore dei tessuti mucosi, la perdita ossea marginale dopo 18 mesi di carico, con valutazioni a 6, 12, 18 mesi appunto, dipende dall'altezza dell'abbatment protesico. Questo è il senso compiuto di questo articolo, che trova conferma a queste conclusioni, però in letteratura. Autori autorevoli come Blanco ci dicono la stessa cosa, ecco il grafico che ce lo testimonia, utilizzando sempre degli abbatment protesici da 1 a 3 mm, e anche questa recentissima pubblicazione del gruppo di Omley Wang e di Ann Arbor, che quindi anche loro confermano come il fenotipo gengivale non sia così rilevante nel determinare la perdita ossea marginale, ma sia l'altezza dell'abbatment protesico a determinare la perdita ossea
E infatti in questa, vedete, valutazione retrospettiva di alcuni casi che ho eseguito alcuni anni fa, vi è un po' la conferma di ciò. Tutte le volte che abbiamo delle chiusure alte, lontane dalla cresta, sia con protesi avvitata che protesi cementata, sia con imprecisioni del manufatto protesico che con chiusure precise, abbiamo sempre perdite ossee marginali, anche a distanza di molti anni, irrilevanti, mentre, come nell'ultima radiografia alla vostra destra, quando l'abbatment è particolarmente basso, la perdita ossea marginale c'è. Come? Perché? Perché il ripristino della piezza biologica avviene in senso apicale, verso, cioè questa direzione. Proprio perché l'ampiezza biologica deve ricreare uno spazio di circa 3 mm attorno al collo dell'impianto. A questo punto non mi resta che concludere questa brevissima presentazione ringraziando i coautori, in particolare, come già citato, Claudio Stacchi, Teresa Lombardi, Fabio Bernardello, Marcello Messina, Sergio Dovigo e Davide Zaffe per il contributo attivo a questo articolo, e naturalmente anche Pablo Galino Moreno dell'Università di Granada e Ann Arbor, perché ha un po' innescato il tutto con il più importante articolo, il primo articolo sull'argomento, l'importanza dell'altezza dell'abbatment protesico. Non ultimo il ringraziamento anche all'ICOI, dal momento che questo articolo è stato premiato come migliore ricerca clinica scientifica per il 2020, pubblicata sulla più importante, sull'organo ufficiale, diciamo, dell'ICOI, ossia l'International Journal of Oral Implantologists. Quindi anche un grazie particolare a Craig Mish, che ci ha premiato per questo motivo, ma soprattutto grazie a voi per la pazienza di aver ascoltato questa mia breve esposizione. Grazie, buona serata.